Hello children, hello ladybugs, hello sunflowers, hello little chicks. Come state? La canzone di oggi, forse è una canzone più complessa rispetto a quella dell'altra volta, però è altrettanto divertente ed è molto diffusa nei paesi di lingua inglese e viene insegnata proprio ai bambini. Parla di un grosso gattone giallo che abita in una casa dove però il suo padrone lo vuole mandare via, ma il gatto, una volta portato lontano, trova sempre la strada di casa e torna il giorno dopo. Leggiamo il testo. Eccolo. The cat came back. Vuol dire il gatto ritornò. Now, old Mr. Johnson had troubles of his own. Ora, il vecchio signor Johnson aveva i suoi problemi. He had a yellow cat, which wouldn't leave his home. Aveva un gatto giallo che non voleva lasciare casa sua. He tried and he tried to give the cat away. Lui provò e riprovò a dare via il gatto. He gave it to a man going far, far away. Lo diede a un uomo che andava lontano, lontano. Ritornello. But the cat came back the very next day. Ma il gatto ritornò il giorno dopo. The cat came back. Il gatto ritornò. Questa è la parte più difficile. We thought he was a goner. Noi pensavamo che fosse un viaggiatore, il gatto. But the cat came back. It just couldn't stay away. Ma il gatto ritornò. Non riusciva a stare lontano. La parte più difficile, we thought he was a goner, è da dire velocemente, senza pensare troppo alle parole, così. We thought he was a goner. Ok? E il ritornello, but the cat came back, lo ripetiamo due volte, se ne riesce. Facciamo una prova. Johnson had troubles of his own. He had a yellow cat who wouldn't leave his home. He tried and he tried to give the cat away. He gave it to a man going far, far away. But the cat came back the very next day. The cat came back. We thought he was a goner. Spero vi piaccia, fatemela sentire magari la prossima volta che ci vediamo. Bye bye!